5 4 3 2 1 1 destra 2 più più 20 sinistra 3 lunga tieni sporca per destra 3 più più 70 sinistra 3 più sfiora 20 destra 2 più più lascia subito in fila sinistra 3 tieni e bivio sale destra 30 addossati destra 2 più da qua in voi ritmo per sinistra piena con dosso pela e destra 4 con dosso in sinistra 4 stringi 30 al cespuglio sinistra 4 più stringi per dosso su destra 4 più per dosso in destra piena per sinistra e destra 4 per destra 4 più più per sinistra piena 40 addossati molta attenzione alla palla sinistra 2 molto sporca 20 destra 3 più 40 sinistra 2 meglio di un secondo subito a destra vai continua con dosso lascia per destra piena 40 destra 5 in sinistra 5 per sinistra 4 più stringi 30 con dosso pela sinistra per ancora dosso dritto per destra 4 più in sinistra 4 e molta attenzione destra 2 per sinistra piena 40 sale alla terra sinistra 2 più pieni lunga 30 di tappa destra 2 per dosso staglia destra 20 sinistra 2 giù 20 dosso subito destra 3 no subito a sinistra 2 più apre per sinistra per ritarda destra 2 lunga chiude tieni lascia in sinistra vai 30 bibio dosso stai sinistra 30 vai pieno dosso stai sinistra in sinistra 4 lunga tieni 40 destra 5 per dosso pieno dritto stai sinistra per al muro sinistra 3 lunga tieni non anticiparla troppo questa eh per imposta destra 2 più più lascia 30 dosso su destra 3 più no subito in fila sinistra 4 apre 5 per sfiora dosso pieno dritto per ancora dosso dritto stai destra 30 ritarda destra 5 per dosso stai sinistra e molta attenzione sinistra 1 subibio ottimo per sinistra vai scorre ne rubia 70 scorri scorri così destra 5 per sinistra 4 stringi per destra 3 lascia poco diventa 4 per piedi là sinistra 3 più più lunga ai paletti tieni ricorda che poi devi tenere 50 sfiora sinistra 5 per destra chiude alla fine per scorri poi fuori destra 3 più lascia destra 3 più lascia e infila sinistra 4 per destra 4 più stringi subito sinistra 3 tieni 30 destra 3 più più lunga tieni stop stop è calato no? 2 secondi e mezzo 2 secondi e mezzo